E' un gattino di peluche ancora sul divano La tua foto che mi osserva può sembrare lontano Il tuo sguardo, quello sguardo intenso E dove c'è un mistero, c'è anche lì Ma un colmeo ancora non c'è Sono anni senza scampo Sono giorni di violenza Graffiando un po' le morti di uno stato Che mostra impotenza Stribbiscati in pollo Sei graffiando, sei cultivo E' fastidio, sei di troppo adesso Tu sei un obiettivo Una scritta rossa Gigantesca sopra un muro Ci racconta di una mano Tanto in tannine del dolore Ci racconta storie tue Come sacco assurde morti Per un estimo indossa O leggendo l'unità Ok